E' un patto per San Quirino, no? Stefano Santarossa, lei è il Presidente del Cali Friulani, si candida a Sindaco del Comune di San Quirino con la lista... San Quirino cambia, San Quirino cambia. Qual è il patto? Il patto è quello di ritrovare il dialogo con i cittadini, quello che noi cerchiamo di fare e cercheremo di fare è già domani, a partire dalle 10, installeremo un gazebo nel parco di Villa Cattaneo e raccoglieremo firme per ridiscutere il progetto dell'ecomostro che sbarcherà in mezzo al parco. Noi diciamo no a quel progetto, ma abbiamo altre idee per come spendere quei soldi, quindi la nostra è una proposta, ma anche un discovolante di cemento che arriverà nel parco di Villa Cattaneo se i cittadini continueranno per farci un auditorium con 300 posti, le critiche sono che non c'è compatibilità urbanistica, mancano i parcheggi in quell'area, riteniamo che quei soldi ci sono, bene, vadano utilizzati in aree con una compatibilità... Però un auditorium per i giovani non è che sia male. No, va benissimo. Però lei dice non lì? Non in mezzo al parco, lei ha presente il parco di Villa Cattaneo, è uno dei parchi assolutamente... Forse più immessi che esistano, no? Immessi, ma tra l'altro va valorizzato, noi diciamo spendiamo quei soldi che erano i servizi su quel parco, tutta quell'area, il centro di San Quirino e il parco può essere ad esempio resa wireless wifi, no? Certo. Davvero domani speriamo di incontrare centinaia di cittadini, ma non solo di San Quirino, perché qui discutiamo di contenuti, che riguardano non solo il singolo comune, ma vivere bene in una zona significa anche poter trovare un parco come quello di San Quirino, dove poter passare due ore, tre ore, camminare e creare, ad esempio, un punto importante del nostro programma è quello di riqualificare la mobilità di San Quirino con piste ciclabili, anche di tipo turistico, anche nel parco di San Quirino. Quindi domani dalle 10 si può firmare per dire no a questo progetto. Stefano Santarossa si candida sindaco delle comune di San Quirino, per San Quirino cambia.